vetture di 25-30 anni fa è ancora entusiasmante vedere le forme, le caratteristiche che queste vetture hanno. Sono le ultime vetture prima dell'inizio dell'era delle telemetrie, dei cambi automatici. Al di là del sound che ancora oggi ci fa ricordare tempi bellissimi, era un motore molto elastico con potenza fino ad basso regime di giri.